Hay un pensamiento en la palabra de Dios en el libro de Apocalipsis. Il pensiero del libro dell'Apocalisse, Apocalipsis capítulo 1, versículo 1. al capitolo 1, il versetto 1, Dice la palabra de Dios: dice la parola del Signore, la revelación de Jesucristo que Dios le dio para manifestar a sus siervos las cosas que deben suceder pronto, y la declaró enviándola por medio de su ángel a su siervo Juan. rivelazione di Gesù Cristo, che Dio gli diede per mostrare ai suoi servi le cose che devono avvenire tra breve, e che egli ha fatto conoscere mandando il suo angelo al suo servo Giovanni. ¿Qué les parece si nos ponemos en pie para orar? Vi invito ad alzarci in piedi. Querido Padre Celestial, gracias por estar con nosotros. Caro Padre Celeste, ti ringraziamo per essere qui con noi. Gracias por los ángeles que nos acompañan. Grazie per la presenza degli angeli che ci accompagnano. Gracias por la linda presencia del Espíritu Santo. Grazie per la bellissima presenza dello Spirito Santo. Gracias por el amor de Cristo Jesús. Grazie per l'amore di Cristo Gesù. Señor, gracias por su compañía bendita. Signore, grazie per la tua presenza benedetta. Agradecemos por los amigos y amigas presentes en este lugar. Ti ringraziamo per le persone presenti qui in questo luogo. Agradecemos por los hermanos y hermanas que nos acompañan. Ti ringraziamo per i fratelli e le sorelle che sono qui Y también damos gracias por todos aquellos y aquellas que nos siguen e ti vogliamo ringraziare anche per coloro che ci stanno seguendo a través de la radio, la internet y la televisión. per mezzo della radio, internet, la TV. Pedimos su bendición para todos y todas. Per questo ti chiediamo di benedirle a tutti quanti. Lo hacemos, Señor, Te lo chiediamo, Signore, en el nombre de Jesús. nel nome di Gesù. Amén. Estamos trabajando con la serie Un refugio para la familia. Stiamo lavorando con un percorso di rifugio per la famiglia Un refugio para la familia, estamos enfocados en el libro del Apocalipsis. e stiamo prendendo come testo il libro dell'Apocalisse Estamos enfocados en el versículo número 1 de Apocalipsis 1. e stiamo vedendo, abbiamo focalizzato il nostro pensiero sul libro di Apocalisse capitolo 1 versetto 1. Dice que es la revelación de Jesucristo. Il testo biblico ci dice che è la rivelazione di Gesù Cristo. Revelación significa algo que se da a conocer. Rivelazione significa qualcosa che si dà a conoscere. La palabra Apocalipsis significa revelación. La parola Apocalisse significa rivelazione. La revelación de Jesucristo. La rivelazione di Gesù Cristo. El versículo dice que Dios le dio. Il versetto dice che Dio gli diede. Entonces Dios le da a Cristo una revelación. Significa che Dio gli dà a Gesù Cristo una rivelazione. Y todo el libro del Apocalipsis E tutto il libro dell'Apocalisse nos presenta al Padre, ci presenta al Padre, al Hijo al Figlio y al Espíritu e Santo. allo Spirito Santo. Cuando usted lee los versículos 4 al 6, Quando voi leggete dal versetto 4 al 6, al comienzo del libro, all'inizio del libro, justamente en el prólogo del libro, precisamente nel prefazio del libro, dice: dice Juan a las 7 iglesias, Giovanni alle 7 chiese, gracia y paz del que es, del que era y del que ha de venir, grazia a voi e pace a colui che è, che era e che viene, y de los 7 espíritus que están delante de su trono, e ai 7 spiriti che sono davanti al suo trono, y de Jesucristo el testigo fiel, e da Gesù Cristo il testimone fedele, el primogénito de los muertos, il primogenito dai morti, el que nos amó y nos lavó con su sangre, colui che ci ha amato e ci ha lavato col suo que sangue, nos ha hecho para él reyes y sacerdotes. e ci ha fatto per lui re e sacerdote. Habla del que es y que era y que ha de venir, Ci sta parlando di colui che è, che era e che deve venire, de los 7 espíritus i 7 spiriti y de Jesucristo, e di Gesù Cristo, el Padre, il Padre, el Hijo il y Figlio el Espíritu Santo. e lo Spirito Santo. Cuando usted lee todo el libro, descubre Quando voi leggete tutto il libro, que scoprite aparece el Padre, che appare il Padre, el Hijo il Figlio y el Espíritu e Santo. lo Spirito Santo. En el prólogo y en el epílogo, Nel prefazio e poi nell'epilogo usted encuentra voi troverete la presencia del Padre, la presenza del Padre, Hijo del Figlio y del Espíritu dello Santo. Spirito Santo. Si lo quiere hacer, lea Apocalipsis capítulo 1, versículo 1 al 10, Se volete vedere questo, leggete il capitolo 1 del libro dell'Apocalisse, il versetto 10, y el capítulo 22, versículo 6 al 21, que es el epílogo. e il capitolo 22 del 6 al versetto 21,6 al hasta el 21. che è l'epilogo.
Ahí puede encontrar lo que le estoy diciendo. E lì potete confrontare per vedere quello che vi sto dicendo. Cuando lee todo el contenido central del libro, hay 8 visiones. Quando voi leggete il libro, il contenuto centrale del libro, lì troverete 8 visioni. En la visión número 1, Nella visione numero 1 aparece Jesucristo en la tierra en medio de la iglesia. appare Gesù Cristo in mezzo alla terra. En la visión número 8, Nella visione numero 8 aparece el Padre en la tierra morando con los salvados. appare il Padre dimorando con i salvati, En la Nueva Jerusalén. nella Nuova Gerusalemme. En las visiones 2 hasta la visión número 7, Nella visione 2 alla settima encontramos trovate escenas en el santuario celestial, le scene che vengono svolte nel santuario celeste, delante del trono de Dios. davanti al trono di Dios guiando y dirigiendo las cosas que pasan en la tierra. Dio sta guidando le cose che stanno accadendo sulla terra Y en cada una de estas eventualidades e ogni cosa che sta succedendo aparece el Padre, appare il Padre, aparece el Hijo appare pure il Figlio y el Espíritu Santo. e anche lo Spirito Santo. Estamos trabajando con el versículo 13 del capítulo 1, Stiamo lavorando col capitolo 13, il versetto 1, que habla del Hijo del Hombre. che sta parlando del Figlio dell'uomo. Y se repite otra vez esa frase en el capítulo 14, versículo 14 de Apocalipsis. E questa frase si ripete nuovamente nel capitolo 14 al versetto 14, El Hijo del Hombre. che è il Figlio di uomo. Ya vimos que Hijo del Hombre, E abbiamo visto che il Figlio di uomo, Jesucristo lo utiliza Gesù Cristo lo utilizza para presentarse como el Mesías, como Dios con nosotros. per presentarsi come colui che, cioè come il Messia, Dio con noi. Ya eso lo estudiamos. Questo l'abbiamo già visto. Estamos tratando de llegar a ver a Jesucristo como el Hijo del Hombre Stiamo cercando di vedere a Gesù come il Figlio dell'uomo, en su perfil de hombre, ma nel suo profilo umano, como el siervo sufriente. come il servo sofferente. Nos detuvimos por un momento Ci siamo trattenuti per un momento, para entender el significado de la frase, per cercare di capire il significato della frase. este es mi Hijo amado en quien mi alma tiene contentamiento. Questo è il mio figlio amato nel quale mi sono compiaciuto. San Mateo capítulo 3 versículo 17. Matteo 3,17. La frase se repite en San Mateo 17, 5. E la stessa frase si ripete in Matteo capitolo 17 versículo 5. Dios dice la misma frase 2 veces. Dio utilizza la stessa frase per 2 volte. Ya estudiamos qué significa Hijo del Hombre. E abbiamo studiato anche che cosa significa figlio di uomo. Salmo capítulo 2 versículo 7. Il Salmo capitolo 2 versetto 7. Y estamos describiendo lo que significa en que mi alma tiene contentamiento. E stiamo cercando di capire che mi sono compiaciuto. Isaías capítulo 42 versículo 1. Isaia 42 versetto 1. Estamos comparando cómo Dios ama a su pueblo E abbiamo anche paragonato come Dio ama il suo popolo y nos detuvimos en Éxodo capítulo 19 hasta el capítulo 32. e ci siamo soffermati nel libro di Esodo dal capitolo 19 al capitolo 32. El pueblo peca, Il popolo abbiamo visto che pecca, Dios perdona al pueblo. Dio perdona il suo popolo. Entonces trabajamos con la palabra perdona E abbiamo poi parlato della parola perdonare y nos quedamos e siamo rimasti leyendo Éxodo capítulo 34 versículos 6 y 7. e abbiamo letto Esodo 34 versículos 6 y 7. Vimos en Éxodo 34 versículos 6 y 7 E abbiamo visto nel versetto 6 sempre del capitolo 34 di Esodo que Dios proclama, che Dio proclama, anuncia annuncia el significado il significato de su nombre. del suo nome. Y al ver estos dos versículos E al vedere questi due versetti pudimos encontrar abbiamo trovato un aspecto de la gracia de Dios un aspetto della grazia di Dio y la justicia de e Dios. la giustizia di Dio. En el tema anterior Nel tema precedente vimos un poco de la gracia abbiamo visto cosa significava la y me grazia alegró bastante anoche e mi ha riempito di gioia cuando una dama se me acercó ieri sera quando una signora si è avvicinata y me dijo, e mi ha detto nos falta la segunda parte. ma manca che ci spieghi la seconda parte. Y dije, sí, eso es lo que sigue. E io gli ho detto sì, è quello che domani diremo. Así que vamos a trabajar con eso ahora. Allora oggi parleremo di questo. Veamos rapidito Éxodo 34, 6 y 7. Adesso andiamo al libro di Esodo, al capitolo 34, versetti 6 e 7. Adelante. Éxodo 34, versículo 6 y versículo 7. 34,
4, versetti 6 e 7. Il Signore passò davanti a lui e gridò: il Signore, il Dio misericordioso e pietoso, lento all'ira, ricco in bontà e fedeltà, che conserva la sua bontà fino alla medesima generazione, che perdona l'iniquità, la trasgressione e il peccato, ma non terrà il colpevole per innocente, che punisce l'iniquità dei padri sopra i figli e sopra i figli dei figli fino alla terza e alla quarta generazione. Decíamos en el tema anterior Abbiamo detto nell'argomento precedente que la descripción de la gracia de Dios termina che la descrizione della grazia di Dio finisce en el versículo 7 al versetto 7 con la frase con la frase que perdona la iniquidad, la rebelión y el pecado. che dice che il Signore perdona l'iniquità e il peccato Y la rebelión. e la ribellione. Así que no hay un pecado que usted cometa Per conseguenza non c'è un peccato che noi possiamo commettere que Dios no pueda perdonar. che Dio non perdona. Recuerde que perdonar significa Ricordatevi che perdonare significa que carga, che è lui che si carica del carga, peso. que toma para sí, Cioè lui prende i nostri peccati que su paga. sé, che è lui che paga. Recuerde que leímos Isaías 38, versículo 17, Abbiamo letto anche Isaia 38, 17, donde dice el profeta dove dice il profeta que Dios echa tras sus espaldas nuestros pecados. il profeta dice che Dio mette nelle sue spalle i nostri peccati. Dios carga nuestros pecados. Cioè Dio prende su di sé i nostri peccati. Recuerde que leímos Isaías 53, versículos 6, versículo 11 y 12, E abbiamo letto anche Isaia 53, versetto 6, 11 e 12, donde dice dove ci dice que en el Mesías, che nel Messia, en el siervo sufriente, il servo sofferente, Dios cargó nuestros pecados. Dio ha caricato i nostri peccati su di lui. Recuerde que leímos San Juan capítulo 1, versículo 29, E abbiamo letto anche Giovanni capitolo 1, versetto 29, donde Juan el Bautista anuncia y dice, dove Giovanni Battista annuncia e dice, refiriéndose a Jesús, riferendosi a Gesù, este es el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. questo è l'agnello di Dio che toglie il peccato del mondo. El Señor Il Signore aceptó ha fatto tutto, que los pecados cayeran sobre Jesús. cioè ha fatto tutto affinché tutti i peccati cadessero su Jesús aceptó Gesù ha accettato pagar el precio del pecado. cioè, ha accettato pagare il prezzo del peccato. Por tal razón, Per questo motivo, en 1 de Juan capítulo 1, versículo 7, in 1 Giovanni capitolo 1, versetto 7, la Biblia dice, la Bibbia dice: la sangre de Jesucristo, su Hijo, nos limpia de todo pecado. la sangue del Figlio di Gesù Cristo ci toglie ogni peccato. Es momento, usted me está pensando, ¿y el pecado contra el Espíritu Santo? E probabilmente stai pensando, è il peccato contro lo Spirito Santo? El pecado contra el Espíritu Santo consiste Il peccato contro lo Spirito Santo consiste en no pedir perdón a Dios sobre el pecado, in non chiedere perdono a Dio sul peccato che ho commesso, en llamar obra del diablo a lo que es obra de Dios. in chiamare opera di Satana ciò che è opera di Dio. Si usted viene a Jesús, Se voi venite a Gesù, Él no le echa fuera. Lui non vi manda via. Jesús dice, Gesù dice, venid a mí todos los que estáis trabajados y cargados, Gesù dice, venite a me tutti voi che siete travagliati y stanchi, yo os haré descansar. e io vi darò riposo. Yo digo, alabado sea el nombre de Dios. E io dico, lodato sia il nome di Dio. ¿Es verdad o no es verdad? È vero o non è vero? ¿Perdona Dios los pecados? Perdona Dio i nostri peccati? Bien, así que tenemos que entrar a la parte caliente ahora. Adesso iniziamo la parte più calda di questa sera. Si yo no quiero el perdón de Dios, Se io non desidero il perdono di si Dio, no acepto lo que Dios ha hecho por mí, se non voglio accettare ciò che Dio ha fatto per si me, rechazo a Jesucristo, se rifiuto a Gesù Cristo, si rechazo su sacrificio, se rifiuto il suo sacrificio, entonces ¿qué? e allora che? Bien, vamos a explicar esto con una historia. Allora cercherò di spiegarvi questo raccontandovi un'istoria, Una historia de la Biblia. ma un'istoria biblica. Se supone que usted cree en Dios. Cioè, ritengo che voi credete in Dio, Por eso usted está aquí hoy. per questo motivo siete qui, no? Y se espera que usted crea en la Biblia, E si spera che voi credete nel testo biblico, porque no estamos leyendo lo que dice el pastor, perché non stiamo leggendo quello che dice il pastore, sino lo que dice la Biblia. ma è ciò che dice la Bibbia. Vamos a usar una historia bíblica para describir lo que queremos explicar. Allora leggeremo un testo biblico per capire quello che vogliamo dire.
de lo conocido dello conosciuto a lo desconocido. allo sconosciuto. Necesitamos entender la justicia. Abbiamo bisogno di capire che cosa è la giustizia. El versículo 7 del capítulo 34 dice, Il versetto 7 del capitolo 34 ci dice, y que de ningún modo che di nessuna maniera tendrá por inocente al malvado. terrà per innocente il malvagio. Si usted sabe que es un pecador Se voi sapete che siete dei peccatori y rechaza el perdón de Dios, e rifiutate il perdono di Dio, usted se convierte en un malvado. voi diventate malvagi. Es posible que su pecado sea de iniquidad È probabile che il tuo peccato sia di iniquità o por rebelión o per ribellione o un pecado. o un peccato. El Señor perdona todos los pecados. Il Signore perdona ogni peccato. Si usted viene y acepta el sacrificio de Cristo Jesús, Se voi venite e accettate il sacrificio di Cristo, si acepta lo que Dios provee para su perdón, se accettate ciò che Dio ha previsto per il vostro perdono, el Señor le perdona. il Signore vi Y perdona usted se reconcilia con Dios. e voi vi riconciliate con Dio. Dios no tiene que reconciliarse con usted, Dio non ha bisogno di riconciliarsi porque Dios no le ha con te, fallado a usted. perché non è Dio che ci ha fatto un torto. Dios no le ha fallado a usted. Dio non è sbagliato nei nostri riguardi. Usted y yo le fallamos a Dios. Siamo stati noi. Nosotros necesitamos reconciliarnos con Dios. Per questo motivo siamo noi che abbiamo bisogno di riconciliarci. Sin embargo, Ma en 2 de Corintios capítulo 5, in 2 Corinzi capitolo 5 Pablo dice Paolo ci dirà que Dios estaba en Cristo reconciliando consigo al mundo. che Cristo Dio era con Cristo riconciliando il mondo. Dios vino a reconciliar al mundo con Él. Dio è venuto a riconciliare il mondo con Lui. El primer paso para tu salvación lo da Dios. Il primo passo per la nostra salvezza lo fa Dio. El segundo paso para tu salvación lo da Dios. Il secondo passo per la nostra salvezza lo fa Dio. Y el tercer paso para tu salvación lo da Dios. E il terzo passo per la nostra salvezza lo fa ancora Dio. Se llama justificación, Si chiama giustificazione. se llama santificación, Si chiama santificazione. se llama glorificación. E la parte finale è la glorificazione. Siempre lo hace Dios. Ma tutto questo lo fa sempre Dio. Pero usted necesita aceptar que Dios lo haga. Ma abbiamo bisogno di accettare noi che Dio faccia questo per noi. Por eso, Per questo motivo, de ningún modo in nessuna maniera tendrá por inocente Dio terrà per innocente al malvado. colui che fa il malvagio. ¿Quién es el malvado? Ma chi è colui che fa il El malvagio? que rechaza a Dios, Colui che rifiuta Dio, el que no acepta lo que Dios proveyó, cioè colui che non accetta quello che Dio ha previsto. en la época de Noé, Nel periodo di Noè, la maldad de los hombres llegó al colmo. la malvagità dell'uomo era salito in cielo. Aquí viene la historia. E qui l'istoria. Vamos al libro de Génesis, Andiamo al libro della Genesi, el capítulo número 6. al capitolo 6. Si leemos el capítulo 1, versículo 31, Se noi leggiamo Génesis 1:31, se noi leggiamo il libro di Genesi al capitolo 1, il versetto 31, dice la Biblia que vio Dios todo lo que había hecho la Bibbia ci dice che Dio vide tutto quello che aveva fatto y era bueno en gran manera. ed era buono in grande maniera. Cuando Adán y Eva pecaron en el capítulo 3, Quando Adamo ed Eva hanno peccato al capitolo 3, las cosas se dañaron en gran manera. le cose si erano distrutte in grande maniera. Mira el capítulo 6, lo que dice el versículo 5. Adesso andiamo al capitolo 6, il verso 5, Ponga cuidado. vediamo cosa dice. Versículo 5, adelante. Il Signore vide che la malvagità degli uomini era grande sulla terra e che il loro cuore concepiva soltanto disegni malvagi in ogni tempo. ¿Cómo era la maldad? Com'era la malvagità? Grande, gran manera. Dice la última frase, La frase finale dice ci dice que toda la intención del corazón de ellos era de continuo solamente al mal. che il loro cuore concepiva soltanto disegni malvagi in ogni tempo. ¿Lo venció la maldad? Sí. ¿Los transformó en la maldad? Sí. No? Cioè la malvagità
malvagità era su di loro, li aveva trasformato la malvagità, sì. Sí. Si habían caído completamente en la maldad, lo que deberían recibir inmediatamente era la destrucción, ¿o no? Se erano caduti nella malvagità, l'unica cosa che potevano ricevere era la loro distruzione. ¿Sí o no? Sì o no? Sin embargo, mira el versículo 3. Senz'altro guardiamo al versetto 3, Como dice el versículo 3 del capítulo 6. al capitolo 3. 6:3. Il Signore disse: lo spirito mio non contenderà per sempre con l'uomo, poiché nel suo traviamento egli non è che carne e i suoi giorni dureranno quindi 120 anni. Pregunto, Domando, ¿se habían dañado ya? si erano già danneggiati? ¿Sí o no? Sì o no? Sí, dice que el versículo 5 que sí. Al versetto 5 ci dice di sì. Sin embargo, ¿cuántos años más les dio Dios? Ma comunque Dio gli ha dato degli anni, 120 años. 120 anni. ¿Sí o no? ¿Cómo se llama eso? A questo come lo chiamate? Gracia. A questo noi lo chiamiamo ¿Cómo se grazia. llama eso? Misericordia. Questo viene chiamato anche misericordia. ¿Sí o no? Sì o no? ¿No es un Dios lleno de gracia y de misericordia? Non è un Dio pieno di grazia e di misericordia? ¿No es eso lo que Dios quiso hacer con los antediluvianos? Non è quello che Dio ha voluto fare con gli antediluviani? ¿Sí o no? È così o no? ¿Aceptaron la predicación de Noé? Hanno accettato gli antediluviani la predicazione di Noè? No. No. Bien. 120 años para tener misericordia, para darle la gracia y darle perdón. 120 anni gli ha dato Dio per avere grazia e misericordia e donargli anche il perdono, No quisieron. ma non lo hanno accettato. Recuerde que dice, y que de ningún modo tendrá por inocente al culpable. E ricordatevi che in nessun modo terrà l'innocente, cioè al colpevole per innocente. ¿Vino o no vino el diluvio? Cioè è venuto o non è venuto il diluvio? ¿Cuándo vino? E quando è venuto? 120 años È después. venuto 120 anni dopo. ¿Tuvo Dios misericordia? Dio ha avuto misericordia. Sí. Sì, Pero vino y los acabó y los arrasó. però è venuto e li ha distrutti tutti. ¿Sí o no? È così o no? Entonces ahí encontramos exactamente el capítulo de Éxodo 34, versículos 6 y 7. Allora lì troviamo l'adempimento del capitolo 34, versetto 6 e 7 dell'Esodo. Dios es paciente, Dio è paziente, misericordioso, è misericordioso, tardo para la ira. è tardo all'ira. ¿Qué significa tardo para la ira? Ma cosa significa essere Che- lento all'ira? ¿Qué cosa es la ira de Dios? Cosa è l'ira di Dio? No hagamos de Dios un hombre. Non dobbiamo fare di Dio la figura di La ira de Dios La ira di Dio no es como la ira de nosotros. non è come l'ira umana. ¿Cómo se explica la ira de Come Dios? possiamo spiegare l'ira di Dio? Ponga cuidado. Tenete conto di questo. El día de la ira de Jehová, Il giorno dell'ira dell'Eterno, el día del juicio de Dios, il giorno del giudizio del Signore, significa significa el fin del pecado, che ha messo fine al peccato, el fin de la maldad, e ha messo fine alla maldà, el fin del dolor, la fine al el fin de la muerte. al fine alla morte. Dios arrasa con todo lo malo Dio distruggerà tutto ciò che è malvagio y crea un cielo nuevo y una tierra nueva, e creerà un cielo nuovo e una nuova terra, en los cuales mora la justicia. e dove dimorerà la giustizia. Pero ¿qué es la ira de Dios? Però che cosa è l'ira di Dio? La ira de Dios significa L'ira di Dio significa, que Dios se levanta contra todo lo que le hace daño a la creación. cioè significa che Dio si solleverà contro tutto ciò che fa danno al suo creato. Pero es tardo para la ira, Però Dio è lento all'ira, es paciente. è paziente. Pregunto, Domando, ¿los antediluvianos gli antediluviani merecían que fueran acabados de una vez? meritavano di essere distrutti di un unico colpo? ¿Sí o no? Sì o no? ¿Estaban alterando la naturaleza? Avevano alterato la natura? Sí. Sì. ¿Estaban alterando la flora y la fauna? Avevano alterato la flora e la fauna? Sí. Sì. ¿Se alejaron de Dios? Si sono allontanati da Dio? Sí. Sì. Entonces, a pesar de haber caído en una maldad tan profunda, Dios fue paciente 120 años. Cioè, anche se sono caduti in questa malvagità profonda, Dio è stato paziente per 120 anni. Tardo para la ira, È stato lento all'ira, esperó con paciencia. ha aspettato pazientemente. ¿Sí o no? È così o no? En el mundo que vivimos hoy, Nel mondo che al colmo de la maldad, è arrivato al colmo della malvagità ¿ha sido paciente Dios? ed è stato paziente Dio? ¿Sí o no? Sì o no? Pero no será para siempre. Ma questo non durerà per sempre. Porque cuando el Señor diga, voy, viene. Quando il Signore dirà che viene, il Signore verrà.
Entonces, la ira de Dios significa allora l'ira di Dio significa que Dios quita, destruye todo lo que daña su creación. che Dio distrugge tutto ciò che danneggia il suo creato. Muy pronto, Molto presto, como con el diluvio, così come è successo con il diluvio, Dios destruirá todo aquel y todo aquello que hace daño a la creación. Dio distruggerà tutto ciò che fa danno al suo creato. ¿Recuerdan Sodoma y Gomorra? Ricordatevi di Sodoma e Gomorra. ¿Fue Dios paciente? Dio è stato paziente anche tu. Sí. Sì. Cuando habló con Abraham, le dijo Quando ha parlato con Abramo, Dio gli disse que la maldad de Sodoma y Gomorra había llegado al colmo. che la malvagità di Sodoma e Gomorra era arrivata al limite. ¿Vino o no vino? È venuto o non è venuto? ¿Quemó o no quemó a Sodoma y Gomorra? Distrusse, lo bruciò Sodoma e Gomorra. Dios es clemente. Dio è Cle- paziente. Dios es clemente, paciente, misericordioso. Paziente. Clemente, misericordioso. Tardo para la ira È lento all'ira y grande en e grande in misericordia. misericordia. Yo digo, alabado sea el nombre de Io Dios. dico, lodato sia il nome di Dio. Pero de ningún modo Però in nessuna maniera tendrá por inocente al culpable. terrà Dio per innocente colui che Si usted no acepta el perdón de Dios, se noi non accettiamo il perdono di Dio, tendrá que verse con la ira de Dios. dovremmo affrontare la ira di Dio. Hay un versículo que a mí me encanta. C'è un versetto che mi piace, Está en el Salmo 7, versículo 12. al Salmo 7, versetto 12. 12, porque este salmo pinta claramente lo que estamos diciendo. E questo salmo ci fa vedere chiaramente ciò che stiamo dicendo. Salmo 7, 12, ¿cómo dice el versículo 12? Versetto 12 dirà: se il malvagio non si converte, egli affila la sua spada, Ay, mamá. egli ha teso l'arco suo e lo tiene pronto. ¿Para qué afila Dios la espada? Per quale motivo Dio affila la sua spada? Per il malvagio che non si converte. El malvado que no acepta el perdón, el malvado que no acepta lo que Dios ha provisto, el malvado que no se quiere salvar. Entonces te dice, bueno, no puedo tener por inocente al malvado. No quiso aceptar lo que le quise dar. No quiso aceptar la salvación. Y entonces, ¿qué hay que hacer? Por amor, hay que quemarlo. Por amor. Adelante. Adelante. Io lo lascio perché deve esternare lo spirito. Adelante, adelante. Si me O lo sea, permite, sí, ok. ¿Ha provisto Dios la salvación para todos los seres humanos? Dio ha manifestato la salvezza per gli esseri umani? ¿Sí o no? Sì o no? ¿Es Dios misericordioso, clemente y piadoso? Dio è pietoso, clemente, paziente con noi? Sí. ¿Dios se hizo hombre para pagar el precio del pecado? Dio è diventato uomo per pagare lui il prezzo del peccato? ¿Sí o no? Sì o no? ¿Murió en la cruz del Calvario? È morto nella croce Sì. croce del Calvario. Lo que usted no puede hacer, Él ya lo hizo. Ciò che noi non possiamo fare, lui lo ha fatto. Él espera que usted lo acepte, Lui aspetta che tu lo accetti, que lo reciba. che tu lo accolga. La salvación es un regalo de La Dios. salvezza è un dono di Dio. Y Dios es el mismo la salvación. Dio è lo stesso quando offre la sua salvezza. Emmanuel significa Dios con nosotros. Ed Emanuele significa Dio con noi. Jesucristo es Emmanuel, Gesù Cristo è l'Emanuele, Dios con nosotros. Dio con noi. Así que Jesucristo es la salvación. Per conseguenza Gesù Cristo è la salvezza. Jesucristo es el Evangelio. Gesù Cristo è il Vangelo. Si tú aceptas a Jesucristo, Se tu accetti Gesù Cristo, si tú aceptas su sacrificio en la cruz, se tu accetti il suo sacrificio, si acepta el perdón que Él te ofrece, se tu accetti il perdono che lui ti si offre, tú le crees a Él, se tu credi a lui, recibe salvación y vida eterna. tu riceverai salvezza e vita eterna. Y nada ni nadie E nulla e nessuno te puede condenar ti può condannare cuando tú tienes a Cristo Jesús. quando tu hai a Cristo Gesù. ¿Es así o no es así? Così o no? ¿Es así o no es así? Così o no? Entonces, si usted dice no a eso, Se voi dite a questo no, si rechaza eso, se voi rifiutate questo, el Señor dice, no hay problema, mi negro, no hay ningún problema. e il Signore dice non c'è nessun problema, mio nero. No hay problema. Al final yo te voy a quemar. E lui dirà, alla fine io ti brucerò. Te quemo y te convierto en ceniza. E bruciandoti diventi cenere, Por amor, per amore, para que no sufra. affinché tu non soffra. En el libro de Malaquías capítulo 4 versículo 3, In Malachia capitolo 4 versetto 3
3. Dice, y saldréis y hollaréis a los malos, los cuales serán ceniza bajo la planta de vuestros pies. Y saldréis y hollaréis a los malos, Cioè uscirete e vedrete i malvagi, los cuales serán ceniza coloro che erano diventati cenere, bajo la planta de vuestros pies. sotto la pianta dei vostri piedi. A los malos lo va a quemar solo hasta que se hagan ceniza, Cioè Dio brucerà i malvagi finché diventano cenere, para que no sufran. affinché non soffrano. ¿Se entiende la palabra justicia? Si riesce a capire la parola giustizia, ¿Es justo eso? è giusto questo? ¿Sí o no? Sì o no? Me doy la vida, me sacrifico por ti para darte la salvación, Cioè do la mia vita, mi sacrifico per te per darti la salvezza, pero no te obligo. però non ti voglio obbligare. Si tú quieres, Ma e se tu vuoi, tienes el derecho de aceptar o rechazar. tu hai il diritto di accettare o rifiutare. Si tú aceptas, Se tu accetti, fantástico, benissimo, te doy la salvación. ti offro la salvezza. Si tú rechazas, Ma se tu rifiuti, fantástico, benissimo, te quemo, ti brucio, te hago ceniza ti faccio y cenere. se acabó el problema. E ho finito il problema. Uno de los problemas que nosotros tenemos con Dios Uno dei problemi che noi abbiamo con Dio son los sentimientos sono i sentimenti y las emociones. e le emozioni. Dejemos eso cuando tratemos con Dios. Cioè dobbiamo mettere da parte queste cose. Dios es un Dios de principio. principio, Dio è un Dio di principi. principios, Principio, principios. no? Dei principi. Qué salido, mamá. Principios. No? Ha dei principi Dio. Dios es tan fiel a los principios Dio è talmente fedele ai suoi principi que la ley dice, che la legge dice la paga del pecado es la muerte. La paga del pecado. il peccato è la morte. Adán y Eva pecaron. Adamo ed Eva hanno peccato. ¿Quién se hizo responsable por pagar el precio del pecado? Chi si è fatto responsabile per pagare il prezzo del peccato? Dios Dio. se hizo hombre Dio è diventato y murió en la cruz. ed è morto. Resolvió el problema. Ha risolto il problema. No hay excusa para perderse. Non c'è più scusa per perdersi. El problema está resuelto. Il problema è risolto. Ahora la pregunta es, Ma adesso la domanda è: ¿desde cuándo me ama Dios? ma da quanto tempo mi ama Dio? Oiga, qué cosa linda. Romanos capítulo 5. Cosa bella, Romani capitolo 9. Necesitamos conocer a Dios. Abbiamo bisogno di conoscere Dio. Todo nuestro problema es que no conocemos a Dios. Tutto il problema sussiste perché non conosciamo a Dio Le damos forma humana a Dios. e gli diamo anche forma umana a Dio. En el capítulo 20 del libro de Éxodo, Al capitolo 20 del libro di Esodo, Dios dice, Dio dice: no os hagáis dioses conmigo. non fatevi altri idoli, No os hagáis dioses conmigo. cioè lo traduco letteralmente, non Sì. fatevi degli dei con me. Perfectamente. A veces tenemos en nuestra mente una idea de Dios que no es verdad. Molte volte ci creiamo nella nostra mente l'idea di un Dio che non è vero, No es verdad. ma che non è vero. ¿Usted quiere saber cómo es el Dios que usted cree? Cioè voi volete sapere il Dio in cui credete? ¿Quieren o no quieren? Volete o no? A ver, sí o no. Sì o no? Mire la vida que usted vive. Guardate la vita che fate, Su estilo de vida, il tuo stile di vita, su cultura de pensamiento, il tuo modo di su pensare, forma de ser, il tuo modo di dice dice, cómo es el Dios que usted cree. dice il Dio in cui tu credi. Usted no puede divorciar Tu non ti puoi su estilo de vida, divorziare, su forma de ser, non puoi separare il tuo con el tuo Dios modo di de vivere, verdad. il tuo modo di essere con Dio. Mucha gente está con una mente engañada, Molta gente ha la mente, cioè i suoi pensieri sono tiene inganni, una idea acerca de Dios, perché hanno una idea di Dio, se forma un Dios en su mente crea un Dio nella sua mente, y vive de otra manera. ma vive di un altro modo, Se equivocó. ma ha sbagliato tutto. Eso es hacerse un Dios de Dios. E questo è creare un Dio di Dio. En el libro de Jeremías, Nel libro di Geremia, en el capítulo 9, al capitolo 9, versículos 23 y 24, versetto 23 e 24, vamos a leer este versículo, vamos rapidito. Disculpen que vaya muy rápido, es que veo que el tiempo se me va muy rápido también. Y en una traducción solamente, en la traducción solo me dan la mitad del tiempo. no, con la traduzione, cioè il tempo passa velocemente, ma con la traduzione mi danno sempre soltanto la metà del tempo. Si es una hora, solo predico media hora. Se una ora predico soltanto mezz'ora. Me gusta porque yo sé que los italianos hablan rapidito también. No, mi piace perché so che gli italiani parlate velocemente, Y por eso yo dije, ay, si pudiera hablar italiano. per questo motivo. No.
Ma se potessi parlare in italiano, iríamos bastante rapidito. andremo, no? Più Ahora, una pregunta. vi faccio una domanda. ¿Esto es hermoso estudiarlo o no es hermoso? Questo è bello studiarlo o non è? ¿Sí o no? ¿Es bíblico o no es È bíblico? biblico o non è biblico? ¿Sí o no? Sì o no? Entonces es apasionante. Allora diventa una cosa appassionante, Es apasionante. no? Ti Es- appassiona. estamos hablando de Dios, Stiamo parlando di Dio, de su palabra. stiamo parlando della sua parola. No es lo que dijo el doctor fulano de tal Non è quello che ha detto il dottore tal, o el teólogo fulano de il tal. teologo. No, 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 no. Es lo que dice Dios en su palabra. No, questo è quello che Dio dice nella sua parola. ¿Se entiende o no se entiende? Si capisce o non si capisce? ¿Creen que estamos aprendiendo, estamos aprovechando el tiempo? Vedete che stiamo approfittando del tempo? ¿Sí o no? Sì o no? Pero como quiera me siento presionado. Ma come volete mi Romanos sento capítulo pressione. 5. Romanos capítulo 5. Non leggo más Jeremías? 9, 23, 24. Vamos rapidito. Jeremías 9, 23, 24. 23-24. Es cosa linda. Adelante. Allora, così parla il Signore, il saggio non si glori della sua saggezza, il forte non si gloria della sua forza, il ricco non si glori della sua ricchezza, ma chi si glori di questo, che l'intelligenza è conoscere me, che sono il Signore. Io pratico la bontà, il diritto e la giustizia sulla terra, perché di queste cose mi compiaccio, dice il Signore. ¿Quién está hablando? Chi è colui che parla qui? Dios. Dio. ¿Qué está diciendo? Che sta cercando di dirci? ¿En qué cosa podemos alabarnos? In che cosa noi dobbiamo lodare il Signore? ¿En cuáles son las cosas que debemos E alabarnos? quali sono le cose che il Signore cita che dobbiamo lodarlo? El versículo 24. Al versetto 24. Mas alábese en esto el que se hubiere de alabar, Ma che si glori di questo, el que se hubiere de alabar. c'è colui che deve essere lodato. 24, capítulo 5, 9, versículo 24. La traduzione è differente. Ah, ok. Dice el versículo 24, léalo por favor en italiano, adelante. Ma chi si glori di questo, che ha intelligenza e conosce me, Amen. che sono il Signore. Io pratico la bontà, il diritto e la giustizia sulla terra, perché di queste cose mi compiaccio, dice il Signore. Amén. ¿Es hermoso lo que está diciendo Dios? È bello quello che sta dicendo il Signore? Te quiere alabar, alábate en comprenderme. Cioè, lui sta dicendo, voglio lodarti, ma ti voglio lodare quando tu capisci me. Comprenderme, entenderme, conocerme. Cioè, mi devi comprendere, mi devi conoscere. Entonces te debe alabar. Allora questo ti deve rendere, cioè ti deve glorificare, lodare. ¿Qué estamos haciendo aquí? Cosa stiamo Conociéndolo. facendo qui? Stiamo conoscendo. Conociendo. Ahora, ¿desde cuándo nos ama Dios? E da quando il Signore ci ama? Mire qué cosa linda. E guardate cosa bella. En toda la Biblia In tutta hay un libro c'è un libro que es el mejor libro para entender el plan de salvación. che è il miglior libro per capire il piano della salvezza. Es el libro que más persona ha ganado para Cristo en toda la historia de la humanidad. È il libro che ha guadagnato più persone nell'istoria dell'umanità. Es mi pasión ese libro. Questo libro è la mia passione. Me apasiona ese libro. Questo libro mi appassiona tanto. Hay una página que se llama lavozdelconsolador.org. C'è una pagina, un sito web che si chiama lavozdelconsolatore.org. Es una de las páginas del ministerio nuestro. È una delle pagine del mio ministero. Si usted entiende un poco español, Se voi leggete un po' dello spagnolo, ahí puede encontrar en video lì potete trovare in video 10 horas de estudio del libro de Romanos. 10 ore del libro di Romano. Allí puede tener una idea más o menos de lo que trata el libro. Lì potete avere un'idea di quello che parla il libro di Romano. Libremente puede copiar todo lo que tiene allí el material. Puoi scaricarlo liberamente, Puede sacarle copia y regalarle a sus amigos. puoi fare anche delle copie e regalarlo ai tuoi amici. No tenga ningún problema en hacer eso, yo lo estoy autorizando. Non abbiate problemi di fare questo, vi autorizzo io. Todo lo que hay en las páginas nuestras es para regalar. Tutto ciò che trovate nella nostra pagina è per regalare. Atrévase a traducirlo. Cercate soltanto, provate a tradurlo. Y cuando lo tenga en italiano, E quando lo avrete in italiano, son 10 horas de trabajo. sono 10 ore di lavoro. Me hace saber Mi fai sapere. y entonces lo ponemos en la página en papel para que los demás puedan copiarlo. Allora tu mi fai sapere e lo mettiamo
Mire qué cosa linda dice el capítulo 5. Guardate cosa dice il capitolo 5, Versículo 6, versetto 6, versículo 8, versetto versículo 8 10. e versetto Vamos al versículo número 6. ¿Desde cuándo nos ama Dios? ¿Cómo nos ama Dios? ¿De qué forma nos ama Dios? Adelante, versículo 6. Da quale momento ci ama Dio? No? Romani 5, versículo 6. 5, 6. Infatti, mentre noi eravamo ancora senza forza, Cristo a suo tempo è morto per gli empi. Versículo 6. Sì. Bien, versículo 8. Versetto 8. Dio invece mostra la grandezza del proprio amore per noi in questo, che mentre eravamo ancora peccatori, Cristo è morto per noi. Versículo 10. Versetto 10. Se infatti, mentre eravamo nemici, siamo stati riconciliati con Dio mediante la morte del Figlio suo, tanto più ora che siamo riconciliati saremo salvati mediante la sua vita. ¿Nota que en esos 3 versículos se habla de la muerte de Cristo? Cioè, notate che in questi 3 versetti si parla della morte di Cristo? ¿Sí o no? Sì o no? ¿Usted cree que morir es un asunto deportivo? Cioè, pensate che il morire è una questione di sport? No. Usted no moriría por cualquier persona. Cioè, non si muore per qualsiasi persona. ¿O no? Sì o no? A ver, ¿sí o no? Entonces, versículo 6. Versetto 6. Dice el versículo 6, Versetto 6 dice: porque Cristo, cuando aún éramos débiles, Cristo, quando ancora noi eravamo deboli, a su tiempo murió por los impíos. a suo tempo è morto per gli empi. Ponga cuidado. Osservate, Recuerde que estamos usando el método bíblico gramático descriptivo. ricordatevi che stiamo utilizzando il metodo biblico grammatico descrittivo. ¿Qué significa débiles? Cosa significa essere deboli? ¿Qué significa impíos? Cosa significa essere impii? Empio, no? Débiles en griego Deboli nel greco se traduce como si traduce come una persona una persona que es incapaz che è incapace de salvarse a sí mismo. di salvare se stesso. ¿Podemos nosotros salvarnos a nosotros mismos? Possiamo noi salvarci a noi No, stessi? no. Así que cuando éramos incapaces de salvarnos a nosotros mismos, Cristo murió por nosotros. Per conseguenza, quando noi eravamo incapaci di salvarci a noi stessi, Cristo è morto per noi. Nos preguntó Cristo si queríamos que muriera por nosotros. Ci ha chiesto Gesù Cristo se noi volevamo che Lui morisse per noi? No, No, Él murió por nosotros. Lui è morto per noi. Murió por mí antes de yo nacer. Lui è morto prima ancora che io nascessi. ¿O no? Sì o no? ¿Sí o no? Yo nací en 1960. No tenga problema, tengo 58 años. Io sono nato nel 1960. Para que no saque cuentas. Ho 58 anni. Tengo 58 años. ¿Me estoy poniendo viejo? Sí, me estoy poniendo viejo. Sto diventando vecchio, sì, Pero es una parte de la bendición de la vida, ¿o no? però fa parte della benedizione della vita. Antes mi frente llegaba hasta aquí, veo que ahora me estoy poniendo más inteligente. Prima i capelli mi arrivavano fino a qui, adesso la fronte si è allungata. Más sono diventato inteligente. più intelligente. Así que Cristo murió cuando éramos débiles, murió por nosotros. Per conseguenza Cristo è morto quando noi eravamo deboli. No nos podíamos salvar a nosotros mismos. Noi non potevamo salvarci a noi stessi. Número 2. Secondo, Aquí comienza el colmo de Dios. qui inizia la pazzia di Dio, Lo increíble de Dios. cioè la cosa incredibile di Dio. Dice que murió por nosotros cuando éramos impíos. Cioè, dice il Signore che Lui è morto per noi quando eravamo degli empi. Impío, Empio. sin piedad. Non avevamo pietà. Impío, È empio. no piadoso. È una persona non pietosa. Impío, È empio. no le importa a Dios. Non gli interessa. Impío, Empio. no está enfocado en Dios. Non ha il suo fuoco in Dio. Impío, Empio. está del otro lado. E dall'altra parte. No le interesa nada las cosas con Dios. Non gli interessa nulla con Dio. Aún no nos interesaba Dios, Ancora non ci interessava per niente ni las cosas de Dios. né le cose di Dio. Cristo murió por nosotros. Ma Cristo è morto. ¿Es hermoso o no es hermoso? È vero o non è vero? ¿Sí o no? Sì o no? Cuando usted no lo buscaba, Quando noi non, Cuando no estaba interesado en Él. Quando non eravamo interessati. Cristo murió por nosotros. Cristo era già morto per noi. ¿Se entiende, por favor? Si riesce a capire questo? ¿Sí o no? Sì o no? Versículo 8. Versetto 8. ¿Cómo dice? Cosa dice? Dice el versículo 8, mas Dios muestra su amor para con nosotros,
Dio invece mostra la grandezza del proprio amore per noi. En que siendo aún pecadores, Cristo murió por nosotros. Che mentre eravamo ancora peccatori, Cristo è morto per noi. ¿Qué significa pecador? Cosa significa essere peccatori? ¿Qué significa pecador? Cosa significa peccatore? El pecado nos separa de Dios. Il peccato ci separa da Dio. El pecado nos aleja de Dios. Il peccato ci allontana da Dio. El pecado significa que estamos lejos y fuera de Dios. Il peccato significa che siamo lontani da Dio. Pues aunque estábamos pecadores, E mentre eravamo peccatori, aunque éramos malos, anche eravamo malvagi, Cristo murió por nosotros. Cristo è morto per noi. Usted no se puede quitar eso de encima. E voi non vi potete togliere questo discorso. Cristo murió por usted. Cristo murió por usted. Cristo è morto per te. Cristo murió por usted. Cristo è morto per te. Su problema está resuelto. Il tuo problema è risolto. Es que usted lo crea y lo acepte. C'è bisogno di credere e accettarlo. ¿Se entiende o no se entiende? Si riesce a capire, ¿Es hermoso o no es hermoso? è vero o non è vero? Cuando éramos débiles, Quando eravamo deboli, Cristo murió por nosotros. Cristo è morto per noi. Cuando éramos impíos, Quando noi eravamo Cristo murió por nosotros. Dio è morto. Cuando éramos pecadores, Quando noi eravamo peccatori, Cristo murió por nosotros. Cristo è morto per Dios no espera que usted lo ame, Dios lo amó a usted primero. noi. Dio non aspetta che tu lo ami, Dio ti ha amato per primo Y ha dado lo mejor que tenía para mostrarte su amor. e ha dato la cosa preziosa che aveva per dimostrarti il suo amore. Lo mejor que tenemos en nuestra propia vida. La miglior cosa che noi abbiamo nella nostra vita, ¿Sí o no? sì o no? Y Cristo la dio por ti. E Cristo l'ha dato per te. ¿Es hermoso o no es hermoso? Questo è vero o no? ¿Quién es Jesús? Chi è Gesù? El que murió por mí. Colui che è morto per ¿Quién es Jesús? Colui che è morto ¿Quién per es te. Jesús? Chi è Gesù? El que se hizo hombre para morir en mi lugar. Colui che è diventato uomo per morire al posto mio. ¿Quién es Jesús? Chi è Gesù? Dios con nosotros. Dio con te. ¿Te ama o no te ama Dios? Ti ama o non ti ama Gesù? ¿Sí o no? Sì o no? Entonces acepta el amor de Dios. Allora accetta l'amore di Dio. Por eso me gusta la Biblia Per questo motivo mi piace y por eso amo a Dios. Per questo motivo amo anche El enemigo no quiere que usted estudie la Biblia, il nemico non vuole che tu studi la Bibbia. no quiere que la descubra, Non vuole che tu la scopra. porque Dios ha hecho lo que no se puede uno imaginar por amor a nosotros. Perché non vuole che l'uomo sappia ciò che Dio ha fatto per amore di noi. Una pregunta. Una domanda. Cuando una gente tiene un enemigo, Quando una persona ha un nemico, o cuando dos países son enemigos, o quando due paesi sono nemici, o cuando dos grupos son enemigos, o quando due gruppi sono nemici, ¿verdad que un grupo piensa destruir al otro? è vero che un gruppo vuole distruggere l'altro? ¿Sí o no? Los enemigos, ¿qué hacen? Se pelean, se... Ahora, I nemici cosa fanno? mire, no? mire qué Litigano cosa tra linda. loro. Mire qué cosa linda. E guardate qual è la cosa bella. Versículo 10. Al versetto 10. ¿Qué dice el versículo 10? Cosa ci dice il versetto 10? Porque, Perché? Se infatti Capitolo mentre eravamo nemici, siamo stati riconciliati con Dio mediante la morte del Figlio suo. Tanto più ora che siamo riconciliati, saremo salvati mediante la sua vita. dice, me gusta el comienzo de este versículo 10 porque dice, porque si siendo enemigos ¿de quién? Il testo biblico dice, no? Essendo i nemici di chi? De Dios. Di Dio. Porque si siendo enemigos, Eravamo nemici. ¿qué es enemigo? Che cos'è essere nemici? Que pertenece al grupo contrario. Che tu appartieni al gruppo contrario. ¿Cuál es el grupo contrario de Dios? E qual è il gruppo contrario a Dio? El grupo del diablo. Il gruppo del diavolo. Oh no. Sì o no? Pero este es el colmo de los colmos de Dios. Questo è la cosa più Es increíble. degradante contro Dio. ¿O no? A ver si o no. Sì o no? Aquí está Dios, están los ángeles, querubines, serafines y demás. Qui c'è Dio, gli angeli, i serafini, i cherubini e tant'altro. Los cristianos Ci sono i cristiani y todo el universo que no pecó. e tutto l'universo che non ha peccato. De este lado está el diablo, los demonios, principados, potestades, tronos, dominios y los que se quieren perder. E di questa parte troviamo Satana, no? I principati, i demoni, no? Potestà e tutti coloro che si vogliono perdere. Y mire qué cosa curiosa. E guardate però che vale che la cosa curiosa. Jesucristo muere Gesù Cristo muore, por las personas que están aquí y que son enemigas. cioè muore per le persone che sono di questa parte ma che sono i loro nemici.
Esa gente que está de este lado con el enemigo, ¿puede pasarse para el otro lado? Questa gente che è col nemico può passare di questa parte? ¿Sí o no? Sì o no? Sí, aceptando a Cristo Jesús. Deve accettare Cristo. ¿Es increíble o no es È increíble? incredibile o no? A ver, ¿sí o no? Sì o no? ¿Sí o no? Sì. Por tal razón, conocer a Dios es todo. Per questo motivo conoscere Dio è tutto. No hay razón para perderse. Non c'è motivo per potersi perdere. Cristo murió Cristo è morto hasta por los enemigos. per gli nemici. No murió por el diablo, Non è morto per il diavolo, ni por los demonios. né per i demoni. El Señor le tiene un regalito al demonio cuando se acabe este tiempo. Il Signore ha Entendieron, mira, entendieron que entendieron. quando sarà la fine. ¿Cuál es ese regalo? Qual è quel regalo? San Mateo 25, Matteo capitolo 25, versículo 41. versetto 41. A mí me da mucha pena Mi rattrista que hay personas que se van a quemar con Satanás che ci sono persone che moriranno insieme a Satana por no aceptar a Jesús. per non aver accettato Gesù Cristo. Dios no hizo fuego para quemar a los seres humanos. Dio non ha creato il fuoco per uccidere gli esseri umani. El fuego que hizo Il fuoco che ha es para creato Satanás y sus demonios. era destinato a Satana e ai suoi Pero demoni. ¿cómo se entiende que un ser humano quiera quemarse con el demonio? ¿Pero cómo es esto? Ma com'è possibile che un essere umano voglia bruciarsi con Satana e i suoi demoni? Capítulo 25, versículo 41. Miren cómo lo dijo Capitolo Jesús. 25, versetto 41. Guardate come lo ha detto Gesù. Escuchen. Ascoltate, allora dirà anche a quelli della sua sinistra: andate via da me, maledetti, nel fuoco eterno, preparato per il diavolo e per i suoi angeli. ¿Preparó fuego para los seres humanos? Dio ha No, preparato il fuoco per gli esseri umani? no. Es para Satanás y sus demonios. È per Satana e i suoi demoni. Pero hay gente mala. Ma c'è gente malvagia. Estamos hablando de justicia. Stiamo parlando di giustizia. Hay gente que decide mantenerse en su pecado, C'è gente che desidera mantenersi nel peccato, en su maldad. vuole rimanere nella malvagità. Entonces Dios dice, Allora Dio dirà: de ningún modo in nessuna maniera tendrá por inocente terrà per innocente al malvado. colui che è malvagio. Ayúdeme usted a entender a mí ahora. Adesso aiutatemi voi a capire a me. Y si estoy equivocado, ayúdeme, por favor. Se mi sto sbagliando, aiutatemi a capire. ¿Murió Cristo por los débiles, sí o no? Gesù è morto per i deboli, sì o no? ¿Murió Cristo por las personas impías, sí o no? Gesù Cristo è morto per gli empi, sì o no? ¿Sí o no? ¿Murió Cristo por los pecadores, sí o no? Gesù è morto per i peccatori, sì o no? ¿Murió Cristo por los enemigos, sí o no? Gesù è morto per gli nemici. Aún los que son esclavos del diablo, E anche per coloro che sono schiavi del diavolo, aún los que están del otro lado, anche coloro che sono dall'altra parte, se pueden salvar possono salvarsi si aceptan a Cristo y vienen de este lado. se accettano Gesù Cristo e vengono da questa parte. ¿No es eso lo que está diciendo la Biblia? Non è questo che sta cercando di dirci il testo biblico? Sí, hay un fuego especial para quemar a Satanás y sus demonios. Sì, esiste un fuoco speciale per bruciare Satana e i suoi demoni. Y el que no se quiera salvar, E coloro che non si vogliono salvare, pues lo van a quemar con ese fuego. ma saranno bruciati anche con quello stesso fuoco. No me diga que usted está haciendo planes para quemarse del otro lado. Non dirmi che stai facendo cioè, ti stai organizzando per essere bruciato con Satana. ¿Se entiende? Cioè, capisci questo? ¿O no? Sì o no? ¿Es hermoso esto o no es hermoso? E questo è bello o no? A ver, sí o no. Sì o no? Ok, déjeme hacer esta pregunta. Permettimi di farti questa domanda. Vamos a aterrizar. Adesso scendiamo. ¿Cuáles son sus planes? Quali sono i tuoi... ¿Quiere alcanzar la salvación y la vida eterna? Vuoi goderti della salvezza e della vita eterna? ¿Resolvió el problema para que usted se salve? Dio ha risolto il problema perché tu possa essere salvato? ¿Sí o no? Sì o no? Si usted me dice, no, yo soy muy malo, yo no merezco la salvación, le digo, tengo buenas noticias. No? Se tu dici dentro di te no, io sono malvagio, non merito la salvezza, io ho una buona notizia per te. Cristo murió por los pecadores. Cristo è morto per i peccatori. ¿O no? Sì o no? Si mientras más malo tú seas, más murió por ti. Mentre più malvagi siamo, Cristo è morto per noi. No, que yo he estado con el diablo, con el demonio, soy enemigo de Dios. Pues compadre, también murió por ti. Ma no, io sono stato col diavolo, col nemico di Dio, ma è morto Dio per te. Sí, murió o no murió. Sì, è morto, sì o no? Así que no hay excusa, compadre. Per conseguenza non ci sono scuse. La salvación está segura y asegurada. Per conseguenza la tua salvezza è assicurata. ¿Sí o no? Sì o no? Ahora, deja de pensar en ti Adesso inizia a non pensare a te y piensa en Jesús. e inizia a pensare a Deja de ver tus maldades te. E smette di guardare le y, malvagità che y hai mira la bondad y la misericordia de e Dios. inizia a guardare la bontà e la misericordia di Dio.
¿Quiere Dios que seamos salvados? Desidera Dio che noi ci salviamo? ¿Quiere salvar a papá y a mamá? Desideri salvare tuo padre e tua madre? ¿Quiere salvar a los hijos también? Desideri salvare i tuoi figli? Entonces tiene que tomar una decisión. Allora ti tocca prendere una decisione. O entras o te quedas afuera. O entri o rimani fuori. Yo pienso que todos queremos entrar. Io credo che tutti vogliamo entrare. Una pregunta. Ti faccio una domanda. ¿Estoy yo perdiendo mi tiempo aquí? Sto io perdendo il mio tempo qui? ¿O ha sido una bendición que nos reunamos? O è una benedizione che noi ci stiamo ¿Lo que estamos hablando es de Dios o es de los hombres? Cioè, ciò che stiamo dicendo è di Dio o è di uomini? ¿Te ama o no te ama? Ti ama o non ti ama? Entonces ámate un poquito tú también. Allora inizia ad amarti un po' di più anche te. ¿Sí o no? Sì o no? ¿Qué más puede hacer Dios para salvarte? Che altro può fare di più Dio per salvarti? ¿Cómo que te quieres perder? Come puoi pensare che ti vuoi perdere? Vamos a terminar con una pregunta increíble que hay en el libro de Jeremías. Finiremo con una domanda molto interessante che c'è nel libro di Geremia. No me gusta leer mucho este versículo porque siempre que lo leo algo me pasa. Non mi piace leggere molto questo versetto perché ogni volta che lo leggo succede sempre qualche cosa. En español dice así, vamos a ver cómo dice en italiano. Vediamo, in spagnolo dice in questo modo e poi vediamo come dice. Vamos a leerlo en italiano porque en español si se lo lee ustedes no lo van a entender. Leggiamolo in italiano perché se vi leggo in spagnolo non lo capirete. Capítulo 5, Jeremías, capítulo 5, Geremia capitolo 5, versículo 7. al versetto 7. Adelante. 5, 7. 5, 7. Perché ti dovrei perdonare? I tuoi figli mi hanno abbandonato. Giurano per degli dei che non esistono. Io li ho saziati ed essi si danno all'adulterio. Si affollano nella casa della prostituta. Yo nada más quería el versículo número 7, así que no hay ningún problema. Sì, solo il 7. Sí, solo el 7. La primera pregunta del versículo 7 o la pregunta dice, La domanda nel versetto 7 dice: perché ti dovrei perdonare? en español dice, ¿cómo te he de perdonar por esto? Escuche por favor, aquí vamos a... In spagnolo dice: come ti posso perdonare per questo? Pero cuando usted estudia la frase en hebreo, Ma quando si studia la frase nell'ebraico, descubre que el significado es más profundo, si scopre che il significato di questa domanda è ancora più profondo, más hermoso. è ancora più bello. La pregunta dice, La domanda dice: ven, siéntate aquí, vamos a hablar. vieni, siediti qui con me, parla, Enséñame insegnami una manera, un modo, una forma, c'è un modo como yo te pueda perdonar. come io ti posso perdonare. Ya hice todo por ti. Ho già fatto tutto per te. He hecho todo lo que yo sé. Ho fatto tutto quello che conosco. Ahora enséñame tú a mí. Allora insegnami tu Algo que yo no sé. qualcosa che io non so. Y yo te voy a perdonar. E io ti perdonerò ancora. ¿Entendieron? Cioè, riuscite a capire? ¿Entendieron? Capite? Yo quiero que te salves. Io desidero che tutti Yo te quiero salvar. Io ti voglio salvare. Quiero hacer por ti lo que no puedes hacer por ti mismo. Voglio fare per te quello che tu non puoi fare. Ya per hice te. todo lo que yo sé hacer. Io ho fatto tutto quello che era nelle mie mani. Hasta me hice hombre. Sono anche Morí en la cruz. Sono morto nella cruz. Hicieron todo conmigo. Hanno fatto di tutto con me. Resucité. Sono risuscitato. Intercedo por ti. Intercedo per Te envié el Espíritu. Ho inviato il mio Te envié el spirito. Evangelio. Ho inviato il mio Te envié mi Vangelo. palabra. Ho inviato la mia parola. ¿Qué más puedo hacer? Che altro vuoi? Ven, dime. Vieni e Si dimmi. tú me enseñas otra manera Se tu mi insegni di un altro modo y es correcta, e sei giusta, yo la aceptaré. io l'accetterò. Yo te quiero salvar. Ma io ti voglio salvare. ¿Se entiende, por Dios? Si capisce? Es maravilloso Dios. Non è meraviglioso Dio? Por eso lo amo. Per questo motivo Y por lo eso amo. le sirvo. Per questo lo servo. Y por eso E per questo motivo. bendito sea Dios. Benedetto sia il Signore. Mejor terminemos esto y vámonos. È meglio concludiamo questo e torniamo a casa. Déjeme terminar con una pregunta. Permettimi di concludere con una domanda.
¿Verdad que deberíamos ya entregarnos al Señor? È vero che è arrivato il momento di consegnarci a Dio? ¿Sí o no? Sì o no? ¿Qué más? Yo le pregunto, dígame, ¿qué más? ¿Qué más? Io ti domando, che altro vuoi? ¿Qué altro? más? Che altro? ¿Qué más? Che altro vuoi? ¿Qué más puede Dios hacer? Cioè, che altro Dio può fare per te? No es cosa de religión, Non è questione di religione, es cosa de relación. è una questione di relazione. Al venir cada noche a este lugar, Al venire ogni sera qui, usted está aprendiendo a conocer más a Dios. voi state conoscendo più a Dio. Cuando uno lo conoce de verdad, Quando uno riesce a conoscerlo veramente, no puede rechazarlo. non lo puoi rifiutare, Porque la mente entiende y comprende perché la mente capisce e riesce a comprendere que no hay nada ni nadie che non c'è nulla e en ningún lugar del universo da nessuna parte dell'universo que haya hecho lo que Él ha hecho por ti che abbia fatto ciò che Gesù ha fatto per y te que te ama como Él te ama a ti. e che ti ama come Lui ti ama. El amor L'amore se responde si risponde con amor. con amore. El amor L'amore es è matemáticamente correspondido. matematicamente corrisposto. Si amas mucho, Se ami molto, te amarán mucho. ti amaranno molto. Si amas mucho, Se ami molto, te amarán más. ti ameranno ancora di più. Si sigue amando, Se continui ad amare, te amarán para siempre. ti ameranno per sempre. ¿Sí o no? E così non è. ¿Y qué tú vas a hacer? E allora che cosa farai tu? Nosotros le amamos a Él Noi lo amiamo a Lui porque Él nos amó primero. perché Lui ci ha amato per primo. Si apareciera en esa puerta un ángel Se si presentasse un angelo all'ingresso y preguntara esta noche, e domandasse questa sera, señoras y señores, Signore e signore, ¿quieren venir conmigo al reino de los cielos? volete venire con me al regno dei cieli? ¿Diría usted que sí? Voi direte di sì. ¿Cuántos levantarían la mano? A ver, Quanti direbbero di sì? ¿iría usted? ¿Nos iríamos esta noche? Vorreste andare anche questa sera? Yo le diría al ángel, espérate un momento, ángel, espérate un Direi momento. all'angelo, aspetta un momento, Tenemos que hacer una paradita dobbiamo fermarci un attimino. en la ciudad de Houston, en Texas, en Estados Unidos, para cuidar a mi esposa y mis dos hijas. No, a Houston c'è mia moglie e le mie figlie. ¿Ustedes también quieren una paradita o no? No, anche voi volete una fermata. A ver, ¿sí o no? Cioè, sì o no? No se preocupen, dice el ángel. E l'angelo ci dirà, non vi preoccupate, Vamos a recogerlos. andiamo a prenderli. Qué maravilloso sería eso. Quanto è bello questo. Pero ¿cuánta gente se perdería Ma quanta gente però si perde, que no están aquí? che non sono qui in questo momento. Así que no sería sabio que nos fuéramos esta noche para el cielo. Per conseguenza non sarebbe saggio che noi ce ne andiamo in Pero cielo sí questa sera. podemos tomar la decisión Però possiamo prendere la decisione que pongan nuestro nombre en la lista che sia scritto il nostro nome de los que van para el cielo. nella lista di coloro che vanno in cielo. Quiero que sea bien sincero y sincera conmigo. Aquí terminamos. Desidero che tu sia sincero e sincera con me. Escuche, por favor. Ascoltami bene per piacere. Si usted no sabe Se tu non sai si su nombre está en el libro de la vida en el cielo, che il tuo nome è scritto nel libro della vita del cielo, entonces no está escrito. allora non sei scritto. Número 2. Secondo, Si usted sabe que su nombre no está escrito en el libro del cielo, se tu sai che il tuo nome non sta scritto nel libro dei cieli, entonces usted sabe que no está escrito. allora tu sei cosciente che non c'è. Ahora, si su nombre no está escrito en ese libro, Allora se il tuo nome non è scritto in quel libro, entonces usted no puede entrar. allora tu non puoi entrare. Escuche mi pregunta ahora. Ascolta adesso la mia domanda. ¿Le gustaría a usted que pusieran su nombre en el libro de la vida? Ti piacerebbe a te che scrivessero il tuo nome nel libro della vita? ¿Sí o no? Levante la mano conmigo. Alzate la mano, coloro che vogliono essere Aquí hay personas que ya tienen su nombre en el libro registrado. Qui ci sono delle persone che hanno già il loro nome registrato, Hay otros que no lo tienen. hai altri che non lo hanno ancora. Ahora escúcheme por favor para terminar. Adesso ascoltami ancora per finire. Escúcheme bien, ¿quiénes quiero que se pongan en pie? Ascoltami bene perché voglio che ti metti in piedi. Número 1, Uno,
los que no saben si su nombre está escrito o no está escrito, coloro che non sanno che il suo nome è scritto, pero quieren que su nombre se escriba en el libro de la desiderano vida. che sia scritto il loro nome nel libro della vita. Póngase en pie con nosotros. Mettetevi in piedi. Y número dos, Coloro che non sono iscritti. los que saben que su nombre no está escrito. E due, Los que saben que no tienen su nombre en el libro. il primero, no? El primero es los que no saben si está o no está su nombre. I primi che si devono alzare in piedi sono coloro che No saben si está o no está. Si está o no está. Porque hay personas cristianas Perché ci sono persone che sono que cristiane, se han sumergido en el pecado, che sono state sommerse, que han vivido en el che pecado, hanno vissuto nel peccato. y Dios dice, E Dio dice, al que peca contra mí, lo borro. e a colui che ha peccato contro di me lo Entonces usted se pregunta, ¿estará o no estará? cancello. Allora tu ti potrai fare la domanda, ci sarà il mio nome o no? Sé que yo fallé, So che io ho ¿me sbagliato, borraron o no me borraron? mi hanno cancellato. non mi Así hanno que si cancellato. usted tiene su duda de si está o no está y quiere que esté, póngase en pie Per conmigo. conseguenza, se tu hai il dubbio che c'è o non c'è, allora ti invito ad alzarmi in piedi. Y número dos, Due, si usted sabe que su nombre no está se tu sai che il tuo nome non c'è y usted sabe que no está, e veramente sai che tu non pero c'è usted il tuo quiere que esté ahí, nome, però tu desideri che il tuo nome ci póngase en pie conmigo. allora ti invito ad alzarti in piedi. ¿Se entiende, por favor? Si capisce? Al estar en pie, usted está diciendo, Al metterti in piedi tu stai dicendo, yo quiero prepararme para que mi nombre esté en el libro de la vida. cioè io voglio prepararmi affinché il mio nome sia nel libro della vita. He comprendido Ho capito que Dios ha hecho todo para que yo me salve. che Dio ha fatto tutto ciò affinché io mi possa salvare. Acepto lo que Dios ha hecho Accetto ciò che Dio ha y fatto, quiero que me preparen desidero prepararmi para tener derecho de entrada en el reino de los per cielos. avere il diritto di entrare nel regno dei cieli. Si usted está de acuerdo con esto, levante la mano conmigo y oremos. Se tu sei d'accordo con questo, ti invito ad Levante alzare la mano conmigo y oremos a nuestro Dios. e pregare. Coloro che si sono alzati possono rimanere in piedi. Querido Dios, Caro Padre, levantamos la mano alziamo la nostra mano aceptando accettando todo lo que usted ha hecho en nuestro favor, tutto ciò che tu hai fatto aceptando in favore nostro, accettando a Cristo Jesús. a Cristo Gesù. Señor, Signore, queremos que nos prepare ti vogliamo chiedere di prepararci para que nuestro nombre muy pronto affinché il nostro nome molto presto esté en el libro de la vida sia scritto nel libro della vita y así e in questo modo recibamos el derecho avere il diritto para entrar en el reino de los per cielos. entrare al regno dei cieli. Lo pedimos, Señor, Te lo chiediamo, Signore, en el nombre de Jesús. nel nome di Gesù. Amén. Que Dios le bendiga.